Prima la pioggia, poi il crollo delle temperature e infine la gelata, una successione meteo da grande classico alle porte dell'inverno, ma che ieri ha paralizzato i trasporti di Veneto e Friuli. Il ghiaccio ha infatti bloccato il traffico sui binari di tutto il nord-est, con ritardi fino a oltre 2 ore su alcune delle direttrici principali, non solo regionali e intercity, anche le Frecce si sono ritrovate ad accumulare infatti ore di ritardo. I primi guai dalle ore 5 del mattino o poco prima, con grosse difficoltà tra Venezia e Vicenza. Poi disagi e ritardi si sono allargati alla Padova-Bologna, alla Padova-Rovigo, alla Verona-Rovigo e tra Cerea e Badia Polesine. Sul Ponte della Libertà a Venezia lunghe code degli automobilisti che hanno deciso di ovviare allo stop andando al lavoro in macchina, senza contare poi che anche il tram è rimasto bloccato per una mezz'ora sempre a causa del freddo. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è martedì 13 dicembre 2022, la prima notizia del giorno riguarda la morsa del freddo che mette in crisi i treni. E questo è il titolo della notizia sul Gazzettino di oggi. Oltre 2 ore di ritardo su tutte le direttrici principali in Veneto e Friuli, code in stazione. A Misurina si registra un gelo da record. La temperatura più bassa infatti è stata registrata proprio lì nella zona di Misurina, in località Paludetto, dove il termometro è sceso fino a meno 30 gradi. Temperatura glaciale anche ad Asiago, appena 1000 metri di quota, con meno 22 gradi. A Cortina, secondo dati dell'ARPAV, si è registrata una minima di meno 12 gradi. Una curiosità meteo è quella della Dolina di Campoluzzo a 1768 metri di quota nel Vicentino, dove la minima ha toccato addirittura i meno 38 gradi. Nei 7 capoluoghi della regione solo Venezia si è fermata a 0, nelle altre città il termometro ha registrato meno 1 a Padova e Rovigo, meno 2 a Treviso, meno 3 a Verona e Vicenza, meno 4 a Belluno. Quindi maltempo e trasporti, temperature bassissime, tram bloccato per mezz'ora a Mestre, disagi sulle strade, sulle Dolomiti appunto 30 gradi sotto zero. Questa è la notizia sul Gazzettino di oggi, ma anche il Corriere del Veneto dedica una pagina al grande freddo, neve, ghiaccio, treni con ritardi fino a 3 ore, l'ira dei pendolari. Freddo, ghiaccio e treni in ritardo anche di 3 ore, iniziato così il primo lunedì delle 2 settimane lavorative che dividono i pendolari veneti dal weekend natalizio. Scrive così il Corriere del Veneto, Tommaso Moretto, sulle pagine del quotidiano locale. Sveglia presto, il tragitto fino alla stazione sull'asfalto scivoloso, le mani gelate, il fiato che esce caldo dalla bocca e si condensa, la smania di trovare un posto a sedere sul vagone al caldo, e invece no, la doccia fredda sul pendolare già sufficientemente infreddolito arriva dal pannello delle partenze. È una colonna di numeri impietosi anche a 3 cifre, quella sfoggiata per esempio dalla stazione di Venezia, 210 minuti di ritardo per Trieste sul treno delle 5:48, per Rovigo 130 minuti, 100 per Mestre e Vicenza, 130 per Belluno. E ancora l'elenco di tutte le situazioni di forte disagio che hanno in realtà riguardato appunto la gran parte delle stazioni sul territorio regionale di Veneto e Friuli Venezia Giulia, come abbiamo visto. Disagi anche negli aeroporti, con voli cancellati a Venezia e slittati a Verona. Nel frattempo il comune di Padova distribuirà casa per casa un fascicolo che invita gli anziani ad andare di giorno nei luoghi dedicati alla terza età. Sono riscaldati ed è un modo per trovare nuove reti di amicizia. Quindi nella città del Santo il comune ha aperto agli anziani sale riscaldate per ritrovarsi durante il giorno e appunto fare socialità. Questo per quanto riguarda il grande freddo di questi giorni e le sue conseguenze appunto sulla rete dei trasporti, i treni, ma non solo, anche le strade, e le conseguenze sul piano sociale. Ma c'è anche l'influenza in queste settimane che colpisce il Veneto. Boom di influenza e Covid, pronto soccorso in tilt. Siamo di nuovo sul Gazzettino, un articolo dedicato quindi alla salute.
c'è la polemica sulla mancanza di luoghi di ricovero sul territorio e la poca presenza dei medici di base. Vediamo allora anche sul Corriere del Veneto la notizia: accessi record ai pronto soccorso, Padova ricorre agli ambulatori mobili, 5 bambini sono già in terapia intensiva, la peggiore influenza dal 2004, questo è il titolo. Veneto zona rossa, colpiti i bambini. L'ordine dei medici lancia l'allarme: dobbiamo tornare a vaccinarci e soprattutto usare la mascherina anche all'aperto, c'è troppa folla. Questo l'ordine dei medici. In 7 giorni sono rimaste a letto 95.000 persone e il Veneto è una delle 7 regioni in cui l'incidenza ha sfiorato la media nazionale di 16 casi per 1.000 abitanti, arrivando al 19 per 1.000. Ma tra i bambini sotto i 4 anni il parametro è schizzato al 52 per 1000, mentre è al 30,5 nella fascia 5-14 anni, quindi incidenza altissima che supera la media nazionale. Pediatri di libera scelta e pronto soccorso pediatrici sono presi d'assalto, al punto che quello di Padova è tornato a utilizzare i 2 ambulatori mobili a cui era ricorso per gestire i picchi delle ondate Covid. Gli accessi sono aumentati del 40%, 5 bambini appunto, come abbiamo detto, in terapia intensiva. Appena il 10% dei piccoli tra i 6 mesi e i 6 anni è vaccinato contro l'influenza e solo il 27% dei bambini con età compresa tra i 5 e gli 11 anni è immunizzato contro il Covid. Possono assumere entrambi i vaccini dal pediatra di libera scelta, non hanno ancora gli anticorpi che li proteggano dai 2 virus, quindi i più piccoli sono senza difese, anche appunto perché solo il 10% è vaccinato, e per questo vengono maggiormente colpiti da influenza e naturalmente coronavirus. Voltiamo pagina, adesso leggiamo sul Corriere del Veneto di oggi il caso di una modella che lavorava al parco dei divertimenti di Gardaland ed è stata convocata dal direttore del parco perché pubblicava fotografie considerate osé su OnlyFans. Gardaland non le ha rinnovato il contratto. La lavoratrice racconta la vicenda, dice appunto di essere stata convocata dal direttore. La replica di Gardaland è che si tratta di un parco per famiglie. Allora vediamo il profilo sul Corriere del Veneto. Ilaria Rimondi, 25 anni, da qualche mese ha aperto un proprio profilo su OnlyFans nel quale pubblica foto in lingerie. Scoperta questa sua attività è stata convocata dal direttore del parco in cui lavorava. Racconta Ilaria che al direttore ha risposto che nel tempo libero lei può fare ciò che vuole. Dal parco la replica: i lavoratori devono evitare l'uso improprio del nostro logo. E c'è anche il parere di un'esperta che dice: nel tempo libero non si può ledere il rapporto di fiducia con l'azienda. Leggiamo le prime righe dell'articolo di Andrea Priante sul Corriere del Veneto: il dipendente che nel suo tempo libero pubblica foto osé su un sito a pagamento può danneggiare l'immagine dell'azienda, si chiede il giornalista. Nell'era di internet esiste un confine tra l'uso che si fa del proprio corpo e il ruolo che si ricopre nell'ambito lavorativo? Altra domanda. Il caso ruota intorno a una 25enne veronese, Ilaria Rimoldi appunto, una laurea conseguita a Monza in arredamento e design e un contratto a tempo determinato a Gardaland, il parco divertimenti di Castelnuovo del Garda, dove fino al mese scorso si occupava di pilotare le attrazioni e di accogliere i visitatori. Lì ha lavorato per 2 stagioni, da luglio 2021 a gennaio 2022 e da marzo di quest'anno fino al 27 novembre. Poi il contratto non è stato più rinnovato. Il racconto di Ilaria: il mio stipendio era di circa 1.000 euro e mi serviva un'entrata in più tra affitto, auto, spese e bollette, facevo fatica ad arrivare a fine mese. La soluzione la trovate in OnlyFans, il portale che permette di scaricare contenuti visibili a chi paga un abbonamento. Io non pubblico foto di nudo, specifica
La lavoratrice: mi limito a condividere immagini sexy in lingerie, iscriversi al mio canale costa $10 al mese, nemmeno lei si aspettava che il suo profilo venisse preso d'assalto. Il primo mese ho guadagnato €600, ma poi il numero delle persone che mi seguono è aumentato e a novembre sono arrivata a guadagnare €5.000. Insomma, poi la vicenda con Gardaland, che ha portato appunto al mancato rinnovo del contratto con Ilaria, convocata dalla direttrice del parco dei divertimenti e dal capo del personale questa estate. Il colloquio, secondo la 25enne, non è stato dei più sereni. Mi hanno fatto presente che quella è una struttura per famiglie, le mie foto su OnlyFans non si addicono all'immagine che il parco vuole dare all'esterno. Ho risposto che nel mio tempo libero faccio quello che voglio. Ha anche proposto loro di alzare lo stipendio, permettendole di guadagnare la stessa cifra che le viene garantita dalla seconda attività. Ovviamente hanno rifiutato. Poi il contratto non è più stato rinnovato. La replica della società: Gardaland riconosce e promuove l'importanza delle risorse umane all'interno dell'ambiente lavorativo e incentiva la creazione di rapporti di rispetto e di collaborazione con e tra i propri dipendenti. La questione poi dell'utilizzo improprio dei loghi o delle immagini di Gardaland, non in linea con la vocazione familiare del parco dei divertimenti. Resta poi il tema di fondo: se possa o no un'azienda ritenersi danneggiata dal fatto che il dipendente pubblichi foto sexy su OnlyFans. Il confine tra ciò che è lecito e non lo è, scrive sempre il giornalista del Corriere del Veneto Andrea Priante, in casi come questo appare sfocato anche per gli esperti. E poi insomma vengono citate una serie di sentenze della Corte di Cassazione. In ogni caso la questione resta aperta. Chiudiamo la rassegna di oggi con una serie di notizie flash. La prima sulle pagine del Gazzettino: comuni veneti, l'allarme. Parliamo dei bilanci comunali, moltiplicate le richieste di aiuto delle famiglie, sono 5 volte tanto secondo l'ANCI, l'Associazione Nazionale dei Comuni Italiani, o meglio la sua sezione regionale del Veneto. Per il primo anno rischiamo di chiudere i bilanci in rosso, dicono i comuni veneti. Appunto il presidente dell'ANCI Veneto, Mario Conte, sindaco di Treviso, chiede a Roma maggiori risorse e una proroga tecnica per quanto riguarda la chiusura dei bilanci. I 400 milioni del governo non basteranno, la situazione sociale è delicatissima, e questo naturalmente non è soltanto un tema istituzionale ma anche politico. Basti pensare che appunto il presidente dei comuni veneti, Mario Conte, sindaco di Treviso, è un esponente di spicco della Lega Veneta, e naturalmente il governo a cui sta chiedendo maggiori risorse è il governo Meloni, sostenuto dalla destra. Proseguiamo con la notizia sull'inchiesta sui tamponi rapidi della Procura di Padova, che appunto ha indagato sull'impiego dei test antigenici all'inizio della pandemia per capire se siano stati utilizzati in modo corretto. In particolare inchiesta in qualche modo si basa sul teorema Crisanti, secondo cui i test rapidi non sarebbero sufficientemente precisi e non andrebbero utilizzati come strumenti diagnostici, ma semplicemente come ausili per effettuare uno screening su vasta scala. Insomma, contro questo teorema la difesa schiera Giorgio Palù. Rigoli e Simeonato nel frattempo rischiano il processo a Padova, leggiamo sul Corriere del Veneto, e la notizia anche sui quotidiani del gruppo Gedi: Rigoli e Simeonato davanti al GUP, inchiesta sull'acquisto dei test rapidi rinviata a febbraio, l'udienza preliminare. Vedremo come proseguirà questa vicenda, che naturalmente coinvolge la regione del Veneto e diversi vertici della sanità veneta, che decisero di utilizzare naturalmente i test rapidi. Infine l'ultima notizia politica, in particolare il dibattito sulla segreteria del Partito Democratico. Crisanti, proprio il professore Andrea Crisanti, virologo e ora senatore per il Partito Democratico, prende posizione a sostegno di Elly Schlein. Dice: lei può rinnovare il Partito Democratico. Dopo un'attenta riflessione ho deciso che appoggerò la candidatura di Elly alla segreteria del Partito Democratico, dice Crisanti sui quotidiani del gruppo Gedi, perché credo che i suoi valori e i suoi obiettivi siano in linea con quello che mi ha portato a candidarmi: l'intenzione di promuovere una società che offra a tutti le stesse opportunità, che premi e valorizzi l'impegno e l'indipendenza. Queste le parole con cui Andrea Crisanti
sostiene appunto la candidatura di Elly Schlein. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto, a tutte e tutti voi una buona giornata.